Auro Castro scampa mica. C'appiamo intanto lo riscatto d'ori. Svelti, andiamo. Svelti, andiamo, tu dici? E chi sia tu, fracafio di belletri? A dove io, Tolomeo Cabala? Andaremo via, ordino di andare. Nosse! Marciaremo e te piglieremo possesso dello nostro feudo. Secondo l'imperial cartapecora, e di tale destino voi dovete essere degni, con obbedienza, decoro e dedizione. Dov'è lo piglio dell'uomo d'arme, vi chiego? Via le gran ordure, via gli stracci penduli, e le caccavelle e livelli. Disciplina! Ora li patti, siamo l'armata Brancaleone, sangue di Giuda! Piano con Giuda! Branca, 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 leon, leon, leon! Ella, aspettatemi! Lomeo Caballo se ne fuggì! Vengo con voi! A che facile? Sono tuo prigione, mi fa dovere seguirti! Udiscimi bene! Tu sei libero e franco di ogni obbligo. Cambia strada e più non ci accasciare. Allò! Dargli col passo. Lo bizantino Capadura ci seguita ancora. Non li prestate bada. Ehi! Una città. E che polesse? È certamente San Cimone. O Bagnarolo. O anche Panzanatico. O altro loco che io non saprei. Passeremo la notte ivi. Vabbè, poi. Procediamo con prudenza. Abacucco, tu coprici le terga. E chi c'è sta dietro? Piano. Oh, qui non c'è nessuno. Quiete da cimitero. E puzza di carogna. Restate. Fuggiti tutti al nostro apparire? Boh. Li villani di città scampano sempre alla vista delle armi. Orbene, gente, per diritto di conquista pigliate ciò che trovate. Fatevi novi, a ciò che ci presentiamo in Auro Castro tutti a conci e lustri. Ite! Ite! Ponga la contrada ferro e fuoco. E l'armata Brancaleone lasci il suo terribile signo. Dura l'ex. Sera lunga, esci. Venti sulla mandola lo mio canto, si vola cucurucu.
cucurucu, cucurucu, cucurucu. Godiamo, pecchiamo, che è la morte, che ci resta da vivere. Mordi. Fammi ti baciare. Dove fuggi? Dammiti, prendimi, prendimi e dammiti. Cucurucu, cucurucu. Cucurucu? Prendimi e dammiti, godiamo e pecchiamo. Cucurucu, cucurucu. La tua pelle è avvampa. Febbre d'amore? Anch'io la voglio. No, su quello letto no. Lo perché? Dammi, ti prendimi, cucurucu. No, vi morì lo mio marito. Ulla, quando? Iere. Iere? Di che malanno? Come di che malanno? Dello gran morbo che tutti ci piglia, la peste. Aita! Aita! La peste! Che si dito? La peste! Eccolo, Fedore! Puttana! Scappiamo, scappiamo! Ecco, aiuto! Come scappiamo? Seguiamo Aquilante! Egli conosce la via della fuga! Via, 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 corre! Siamo tutti ammorbati! Chi sono Aquilante? Moriamo tutti, scappiamo! Via, corre! Aquilante! Che brutta magnata che ho fatto! Forza, vecchio! Più presto! Chiaro che si rompe la cassa! Rompe la cassa! Forza con queste cassa! Si rompe la cassa! Aiuta! Ah, santi zimpirini! Fermi! Ristate, fratelli! Abbacucco, pecoro, Aquilante, Mangoldo! Ristate! È inutile che correte! La morte! La morte l'avemo già indosso! Guardi voi, Simonai, non v'avessi visto mai! Mea colpa! Mea colpa! Mea maxima colpa! Mea colpa, mea colpa. Sarai contento mea adesso. Mea colpa. È lo vero? Tu non entrasti nella città, eh? Non mi vorreste? Tu sapevi della peste e non ce lo dicesti. Tu sarà... Stammi lontano, ti fa passo. Oh, verme di Bisanzio. Noi impestati e tu a riderne. Impesto anche te! Uniamolo! Afferratelo! Sputazzatelo! Dategli le bave del gran contagio! Lo morbo! Sbiascicata! Perché se lo morbo? Piglia, piglia! Manco questo! Fiungo! Va, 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 va
Cristiani, se non volete patire la nostra stessa sciagura, quali voi ci vedete siamo colti da peste. La peste, la peste. Lo grande contagio. Omini affortunati, la salvazione vi porto. Unitevi a noi. E la vita salva verrete! Seguitatemi e lo terribile morbo non vi tangerà! Prendete le vostre armi e venite meco in Terra Santa a liberare lo santo sepolcro! E io vi prometto salvi lo corpo e l'anima! Sarai mondo se monderai lo mondo! Da ogni male guarirà chi in Terra Santa meco verrà! Orsù, soldati della fede, venite meco in lieta schiera! Tutti allo santo, allo santo, allo santissimo sepolcro! Deus vult, Dio lo vuole! Da ogni male guarirà, in Terra Santa meco verrà. Me ci vado! Prudenzia! Prima di seguitarlo, dimandiamo una carenzia scritta per la guarigione di tutti quanti. Che dici tu, figlio di Giuda? E Auro Castro? Mai ci arriveremo. Che preferite, fratelli? La morte certa di peste o ciò che ci promette lo monaco santo? E cioè vita salva in Terra Santa. Seguimo. Muovemo, fratelli! In alto i cori, alle terre sante! Vienci anco tu, Aquilante! Ma tu come mai sei qua? Io tengo gotta Erenella. Lo buon monaco Zenone mi ha assicurato la salute. Andiamo a Taranto, dove si radunano armati e navi, e poi andiamo a Gerusalemme a pugnare contro gli africani Sacranum. Giusta, pugneremo spalla a spalla contro i neri in Terra Santa. E voi, miei buoni, che tenete, eh? Tu avesti lo braccio monco, in quale battaglia? A Battilonta o a Sutri contro gli Svevi? A casa sua, in dove esso mi trovò abbracciato con la mogliera sua e mi mozzò lo braccio. Dopo lo sconcio, pentiti, amici, lasciamo la maiala e partummo ambo due con lo monaco Zenone per le terre sante. Comprendo. Ora io porto questo pietrone per maggior penitenza. Bene, tutti a pugnare, tutti alle terre sante. E tu, mio buono, perché sei con noi? Isso è lebroso. Gran salvezza, grande la meta, grande Satana. Fermate! Asserrate! Uno si accoda all'altro! Transitare lo cavalcone in fila longobarda! Basta primo collo, cavalcone! Non lo vedo le funi! Uomini di poca fede! Come temere che lo cavalcone non regga? Se chi regge lo cavalcone è la mano di Dio! Ricordate, Tommaso, l'apostolo incredulo! Ricordiamo e passiamo! Avanti, codardi! Tu, Abacuc, tu che sei di poco peso, vai lo primo, vai, vai! Fida! Avanti, in fila longobarda! Passa, Vittorio! E la mano di Dio ci regge! Vai, Teofilatto, ricordate, ricordate Tommaso! Essi non ricordano Tommaso, eh? Seguitemi! Trapassa, Orsù! E non temete! Abbiate fede nello cavalcone! Sono qui io con voi! Innante, innante! Cantare! Lungo lo cammino come la meta! Grande! Oh, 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 oh.
Benci, pecoro! Transea! Sofia, non dubitare! È Letizia! Dio ha levato la mano. Ma perché ha levato la mano? Lo sapete voi? No, no, padre, non lo sapevo. Perché entrano in San Nida l'impurità? Qualcuno entrano in non ha fede? Chi non ha fede? Tutti avemo fede, tutti, qui, padre. Quasi tutti. Isso, isso. Che? Che dicete? Chi additate? No, io la mia fede ce l'ho. Certo, sì, anche sì, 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 certo, la sua fede. Siamo tutti amici. È lo vero, sì. Siamo tutti buoni amici. Oh, orrore! Sei tu forse un eretico? No, so giudizio. Tenevamo uno serpe in pectore. Ecco la causa delle nostre sciagure. Allo battesimo! Allo battesimo l'immondo! Sarà immondo se monterai l'immondo! Alle acque! Alle acque della salvazione! Ai lavacri! Per la purificazione! Non posso, non posso! Ma lascia andare! La giusta, la giusta! Dai, dai, come tu! Sei contento, vai! Oggi è lo giorno di San Mansueto e lo tuo nome sarà Mansueto. Destatevi, o pellegrini guerrieri! A che dormire? Quando è l'ora di ringraziare lo Signore! Ritti in piedi! Ringraziamo lo Signore! E ora? Un altro cavalcone? Ringraziamo lo sommo che ci rende la via della salvazione irsuta di ostacoli. Transitare in fila longobarda. Seguitatemi. E che dunque? Con che animo pugnerete nelle terre sante se non ne tenete nemmanco per trapassare un cavalcone? Che temete? Siamo mondi ormai. Non avvi periglio da che l'eretico fu mondato. Ma allora che passi prima lui? Vili! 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 Cantate, passate! Io vi darò l'esempio, esso è forte, saldo! Sguardate! Deus vult, Dio lo vuole! Guardate! Ecco proprio! Ove vai, buon padre? Requio scatti in pace. E adesso? Torniamo indrito, no? E la peste? Mondi semo, lo monaco lo disse. Isso è spavuto. Chi ha dato, chi ha avuto, ha avuto. Che ve lo siete scordato lo voto? In terra santa devo morire. Dio lo vuole. Pace, pace. Isso tiene ragione. Isso. Siamo sciolti dal voto. E se di ogni fatto dovemmo trarre la sua significazione, issa è questa. Dio non lo vuole, Deus non vult, est claro. Non lo vuole. Ergo, riprendemo la marcia. Avante verso Auroca. Non lo nomare lo loco. O li avemo ai calcagni. Sì, vero è. Bene, omini, sciolti, eh? Sciolti. Addio, Romei. Sciolto sei. Vai, Aquilante,
La buona pace a tutti, ognun per sé. Ehi, voi! Ah? Adoite! Ah, così, senza meta. Venimo? No, no! Ite anche voi senza meta, ma da un'altra parte. Via, via, via. Soldati! Venite qua, correte! Per Diana. Aiutatemi! Lasciatemi! Aiuto! Seguitemi, miei pugnaci! Santa Vergine, aiutami! Fermi, manigoldi! Aiuto! Fermi! Vi dico, seguitemi, miei pugnaci. Dovete seguire e pugnare. Poche foot. Se no, qui stiamo a prenderci per le natiche. Le grazie, mio Salvatore. Le grazie. Il nome mio è Matilda. Oh. Deboti vita è tutto. Lo mio tutore. Tutore mio. Gli spietati. Cavaliere? Et come, non? Questa è la mia pupilla, Matilda, che va sposa al nobile duca Guccione di Rampazzo. Se sei cavaliere di spada, conosci lo codice d'onore. A te la mia infanta comando, sii suo padre e sua madre, sua notrice e sorella, suo scudo e sostegno. Veglia la sua vita e soprattutto veglia la sua purezza. Giura. Spada. Che c'ha? Si sente male? Giuro. Cristiano ci miei, ma sta Urocastro, non ci andiamo più, eh? Non temere, è di strada. No, Vampazzo è fuori strada. 4 giorni di marcia in più. Conduci la piccola infanta allo suo sposo promesso e vi darò ricca ricompensa. E quanto, quanto? 100 pezzi d'oro. Ah, facciamo 150. Abacuc, dinanzi alla morte. Ah, già. E dove? Dove stanno? Dove? In loco segreto. Un loco segreto? E dove, dove? In quale loco, eh? Alzatemi la barba. Pace, pace. Esegui. Tutore, tutore mio. Morti voi, sifonai! Ai, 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 ai. Thank you.
tutti, Cristianucci! Molla! No, che molla, Calapiano! Vieni, vieni! Oh, è arrivato, eh? Esci, Fusillone! Siamo in terra? Issa! Avanti. A quale tocca? Calamo l'infanta. Ho timore. Vienci anche tu. Issa. Ecco. Teniti salda. Calate. Piano. Calate piano. Piano. Vicino a te mi sento mio bell'agio. Sarà ugualmente con lo futuro sposo mio. Che dici? Questo guccione, come è egli? È biondo o bruno o che? Non lo conosco. Lo sposo che sempre sognai ad essere alto, forte, di belli sembianti, come te. Ma cosa ti avviene, cavaliere? Sento lo cuore tuo bussarsi fattamente. Ferma! Colla la sua, la corda si impicciò. Malnati, calate! Si impicciò, che posso facere? Tu non temere. No, non tengo paura. Tienti salda. Vi pongo rimedio io. Coraggio, abbandonati. Lo scrignetto. Lo padre mio, barone di Norcia, morette quando io era in età di anni 9. Mia madre riandette a nozze con uno malvagio, lo quale, avido dei beni miei, mi consegnò ad uno sgherro, uomo di facile pugnale, a che mi uccidesse. Ma non lo facette, preso di rimorsi, mi abbandonò in uno bosco, ove io sopravvissi solo, e crebbi libero e forte come una lonza. Arrivato all'età degli anni 20, mi appresentai allo castello per reclamare il mio. Ma in frattanto, madre e tuo patrigno si erano morti dopo aversi scialacquato cose ed ogni bene. Tanto che quando io dissi Brancaleone sono unico legittimo erede di ogni cosa che avvi, lo capitan De Birri gridò e bene, e tu pagherai i debiti. Afferratelo. Al che io brandì l'arma, ferì due guardie e fuggii. Allora vado errando e pugnando.